Sicilia, Sicilia, Sicilia bella, Sicilia bella, you are always in my heart. We had to part, still I've kept your memory burning. Sicilia bella, I remember you and sigh. No day goes by, I'm not dreaming of returning. Ricordo prima amori, la terra che mi feci, la gioventù me maci e tutti i miei amici. Sicilia bella, how on earth can I forget you when every day I see you are all the world to me. Sicilia bella. Amici cari, amici di Sicilia Cuore Mio, ecco che il nostro viaggio dentro la terra di Leonforte continua ancora in compagnia del nostro carissimo amico Ciccio Sanfilippo, il quale ci tiene enormemente di far vedere quali sono ancora le vere ricchezze da poter scoprire, e lo fa anche tramite noi, tramite Sicilia Cuore Mio. Noi ringraziamo Ciccio perché ancora oggi, almeno la sottoscritta, non aveva ancora visto da vicino un'antica dimora dei pastori, un'antica dimora dei contadini chiamata proprio Lupagliaro. Ciccio, ci parli del Lupagliaro, che sarebbe questa costruzione che vediamo un po' in pietralavica sotto fino a un quarto, forse un terzo della costruzione, e poi il resto tutto in paglia. Vediamo che un po' ricorda la costruzione del trullo che conosciamo magari già, appunto perché questa forma conica gli permette un pochino più di frescura all'interno. Ma adesso per i dettagli parleremo proprio con Ciccio. Ciccio, ti raggiungo. Grazie, il microfono è tutto tuo. Grazie. Noi ringraziamo sempre Sicilia Cuore Mio nella presenza di Giuseppe e Giuse. E Giuse. Questo mi dà tanto nel cuore. Upagliaro era una cosa che contadini usavano nel mese di giugno, si spostavano dal paese e andavano in campagna. In un pagliaro che ce n'erano centinaia, in circa 500 metri la distanza uno con l'altro abitavano tante famiglie, tanti ragazzi c'erano, ma era un bel piacere stare assieme tutti là. Veramente vi dico veramente che c'era l'unione, giocavamo in campagna, tempo di metitura, nell'area delle fave, nell'area del frumento e così via di seguito. Grazie. Allora, un attimino, non corriamo. Allora, desidero che che noi diciamo, ti facciamo apprezzare questo regalo che tu ci hai fatto a noi e vogliamo approfondire questo argomento. Tu hai spiegato che Lupagliaro, quindi abbiamo detto che questa costruzione tipica dell'antica Sicilia, appunto costituita da un terzo circa di pietra lavica e poi continuata in una forma conica tutta di paglia. Cosa vogliamo dire? Che nel periodo della mietitura, quindi quando il grano è nel massimo dello splendore, si può cominciare a pensare all'inverno per preparare il pane, per preparare tantissime cose che hanno come provenienza proprio il grano, il frumento. Le famiglie dei contadini molto spesso si dovevano spostare. Ma vogliamo andare dentro il trullo? Nonché Lupagliaro perché che tu non so se è bello dire, però purtroppo ogni vocabolo siciliano man mano si sta anche italianizzando.
anche se noi dobbiamo conservare il nostro siciliano. Oggi Lupagliaro in lingua italiana viene chiamato il trullo dell'Etna, proprio perché ricorda la forma del trullo. Ok, entra tu col microfono, nel frattempo ti fa seguito Pino, e così che tu, se hai qualcosa da dimostrare, da spiegare, parli al microfono. Io rimango fuori, vi aspetto, anche perché già lo conosco. Ciao Grazie. Ciccio, grazie. E incominciamo. Questo è un bagliaio che è stato Come è fatto questo? Una è fatto con le traverse, è fatto tutto di pietra di sotto per cose. E qui tempo d'inverno c'è caldo, caldissimo, la gente dormiva tempo d'inverno e fresco tempo d'estate. Pare che è di paglia, pare che è di... Ma scusa, qui dormivano o conservavano il grano? No, qua bisognava per dormire il grano poi si portava al paese. Al paese il grano si portava, poi sì, una dimora perché tempo d'estate si spostavano tutti dal paese, come ho detto prima, si spostavano tutti nelle loro campagne, che ogni 500 metri al massimo c'era un bagliaio che era tutto abitato, sia d'estate e pure d'inverno di tanto e tanto, però veniva nel mese di maggio fino al mese di luglio che si pesava. Poi in secondo tempo sono cominciate a venire le macchine da mettere, le trebbie e così via di sé. Ora in dopo ne parliamo magari pure del grano tenero e del grano duro. You are always in my heart. We had to part. Still I've kept your memory burning. Sicilia bella, I remember you and sigh. No day goes by, I'm not dreaming of returning. Ricordo prima muri, la terra che mi feci, la gioventù me baci e tutti i miei amici. Sicilia bella, how on earth can I forget you when every day I see you are all the world to me. Sicilia bella.